Mi sta salendo sulla cosa Ti vedo guardare lì Sono arrivati? Vabbè, tu dimmi se si avvicinano, io sto dall'altra finestra Da qui non sembra la cosa Porca troia Dove cazzo te l'ho sparato? Dalla finestra, vieni qui e salvi Non andare alla finestra, salvami Non riesco Mi sposto, sei fermo Mi sono spostato da una finestra Torna qua Cazzo mia Stanno andando con granate, vai via, vai via Vai via Tu sei un coglionetto, perché?